luceva luna una sera d'estate e tutti sti di luce lo vedeva un mare chiaro una cava e io guardava lontano lontano tutti i pensieri per l'acqua signera e a torriciavoli sopra me stava quando sentivo intorno un sospiro luce e lamenti tanti risati e mi pareva che menzionava mentre una voce do mare veneva. Mi dissi, guarda buono, non vede niente? E allora vi si abbracciati tormenti al mare, dove i ciutelli che di luce parevano, che si abbracciavano, ridevano, piangevano e si baciavano e si stringevano. Cos'uno dissi, ma i labbra non si muovono. Cos'uno che io non hai vista mai. Sono donna innamorata senza pace, morta per amore e morta per disgrazia, disse la voce che prima parlavo. Ora io ti conto tutte cose. Mettete menti e che non ti scordari e da fu principessa era il lignaggio figlio del re nipote di papi io un pescatore senza un sordo bello come San Michele delle chiese ma un giorno si vissero un mare e lo stesso giorno si innamorarono ma un padre Seppi e forti gridà maledetto di quando dicessi vergogna da tua casa e torriame ora anda torre te vai a portare e a pane e acqua ti faccio stare fino a quando non tu levi da testa mi dice che sposi un barone mi dice che sposi un barone e ci mettevo 7 catenazzi 7 catene che bucoliranno quanto di là non poteva scappare e uno buono si maritava passavo tempo mai non canciava tagliavo mare chi ciao li parlava e ci contava so male ventura e ci diceva tu so pescatori passavo tempo e di luna pareva come un filo di luce lontana che appresso a Hiddu si era stutando appresso a Hiddu si nieva pumari finché la notte di luna china sentivo i ciaoli che forte parravano dicevano tutti Erika fatti vidri vada a finestra e da facciao io visto in mare sul solicchio che forte piangeva allora dissi aspetta che vengo amore d'usci amore desiato ecco non salto mare si tau ed intro mare qui tu io scrivi sti cose metti le menti dissi da voci lontana lontana il tempo vola e tutto si perde sulla memoria resta per l'uomo il tempo vola niente si può fare sulla memoria aiuta a campare. Favole che sembrano storie vere
o storie vere che sembrano favole. È difficile.